Pace, shalom. Da tempo que não faccio la lettura e poi stare a casa è meglio é perché quando io sono na casa di mia figlia, a volta que faccio la lettura a casa, e oggi l'ultima parte di Marco 12, la terza parte di Marco 12 Vangelo, e allora comincia così, versetto 28, e raccomando sempre leggere il Vangelo, anche cristiani evangelici devono conoscere il Vangelo di Gesù. Il vero cristiano ci vuole conoscere il Vangelo di Gesù. Andiamo a leggere. Allora si accostò uno degli scribi che li aveva uditi discutere e visto come aveva loro ben risposto, gli domandò qual è il primo di tutti i comandamenti. Che Gesù ci aiuta a capire e che lo Spirito Santo ci aiuta anche a capire, perché Gesù attraverso lo Spirito Santo. Aleluia, glória a Dio. E loro scribi, i farisei, i sadducei, è sempre vicino a Gesù per fare delle domande. Loro non credevano che Gesù parlava la verità, loro non credevano che Gesù stava parlando Dio Padre, quelli che gli ebrei chiamano di Hashem, o l'Eterno, Adonai. Questo Dio Padre, che noi conosciamo come Dio Padre, perché il proprio Gesù ci ha insegnato così, Dio Padre parlava attraverso Gesù Cristo. Aleluia. Gesù varie volte ha detto, è il Padre che sta in me. È meraviglioso tu leggi, conoscere e obbedire che sta scritto nella Bibbia. Ma quando il Padre viene a parlare con te, tu devi fermare e ascoltare il Padre parlare. Portuguese é falar, por isso que às vezes me esbalho. Quando il Padre, quando lo Spirito Santo, Gesù Cristo, viene a parlare con noi dobbiamo fermare e ascoltare. E tu devi, se tu conosci la Bibbia, quando il Padre, Filho e Spirito Santo viene a parlare con te, tu saprai cos'è, ok? Non hai bisogno di paura, perché Dio Padre, Filho e Spirito Santo non ti parla qualche cosa al contrario della nuova aliança. E quello che Gesù parlava era di accordo con quello che i profeti hanno predicato, ma quel popolo non capiva niente. E stava sempre indietro a Gesù e faceva 1000 domande, perché voleva condannare a Gesù Cristo. Loro volevano avere ragione per condannare Gesù Cristo, ok? E questo è venuto da Gesù e ha detto: allora si accostò uno dei scribi che li aveva uditi discutere e come aveva
loro ben risposto. Gesù già aveva risposto un'altra domanda prima. Allora vieni per fare un'altra domanda. Sempre delle domande, sempre, sempre, sempre. A volta dei Sadducei, a volta dei Farisei, di questa volta degli Schibri. Schibri, quelli che quelli che scrivevano la Bibbia antica, ma loro conosceva ogni lettera. E cosa significava ogni lettera dell'ebraico? Questi Schibri. E è venuto da Gesù e faceva mille domande. E questa volta ha detto, su questo. E visto come aveva loro ben risposto, gli domandò qual è il primo di tutti i comandamenti. Ok. Gesù non aveva nessun problema di dire tutto che loro domandavano. Gesù non aveva nessun problema di rispondere. E Gesù ha detto, Gesù rispose, il primo è, ascolta Israele, il Signore, Dio nostro, è l'unico Signore. È quando Gesù, tutte le volte che tu leggi nella nuova alianza, che ti parla Israele, anche nell'antica alianza, che ti parla Israele, está parlando tutte le 12 tribù. Ok? Quando si parla Israele, está parlando delle 12 tribù. Quando parla Giudà, está parlando apenas quella tribo de Giudà. Quando parla Jerusalém, está parlando de Giudà. Quando Mosè ha dato il comandamento, è per tutte le 12 tribù, e per questo disse così, ascolta Israele. Non aveva questo questa nazione, meglio di così, dire così, non aveva questa nazione chiamata Israele come tu conosci oggi. Non era così. E se tu non capisci bene, tu fai confusione. Perché Giudà era da Gerusalemme e anche della Giudeia. Quel luogo che oggi si chiama Palestina è Giudeia, che è della tribù di Giudà. Ok? E la capitale Gerusalemme. Israele, quell'epoca, casa di Israele, era un'altra cosa. Non era questa nazione che tu conosci oggi. E quando Dio ha dato il comandamento, loro stavano nel deserto. Non ancora aveva arrivato nella terra della promessa, estava ali nel deserto. Nell'Arabia. E Dio ha parlato, ascolta Israele, perché Dio parla con un popolo. È stesso che c'è negli Stati Uniti, in Russia, Inghilterra, nella Cina, nell'Africa. C'è lì qualcuno di queste tribù di Israele, e Dio ti parla con tutti, dove sono. Quell'epoca era tutto insieme, ma oggi in tutto il mondo c'è le persone che discendono dalla 12 tribù. Ma lì era nel deserto.
nella Arabia. E Gesù ha detto, ascolta Israele, perché qui non si parla di una nazione, si parla di un popolo. Ascolta Israele, il Signore Dio nostro è l'unico Signore. Ha domandato a Gesù. Gesù sapeva tutta la Bibbia di testa. Gesù sapeva tutta la Torá di testa. E loro non credevano. Ma come lui sa se lui non ha studiato in nessuna scuola rabínica? Pensa, hanno chiesto a Gesù qual era il primo comandamento. Il próprio Gesù che ha dato il 10 mandamento a Mosè. Perché Gesù è la boca di Dio. Aleluia. Dio sia lodato. Amém. Em terra, Dio te parla attraverso Gesù, attraverso lo Spirito Santo. E poi, hanno fatto questa domanda. E Gesù ha detto, il primo comandamento il Signore Dio nostro è l'unico Signore, amerai dunque il Signore Dio tuo con tutto il tuo cuore, con tutta la tua mente e con tutta la tua forza. E il secondo è questo, amerai il prossimo tu come te stesso. Ok? Prima amare a Dio, dopo amare il prossimo. Chi era il prossimo di quegli schibri? Chi era? Era Gesù. E loro dovevano amare Gesù, ma non hanno amato. Loro dicevano che non so come parlare questa parola di obbedire a Dio. Loro pensavano di obbedire a Dio, loro pensavano che obbedire a tutti i comandamenti. Ma Gesù era il prossimo di lui. Disse così: amerai il prossimo, il secondo comandamento, amerai il prossimo tu come te stessi. E Gesù era il prossimo di loro, ma loro non amavano Gesù. Andiamo avanti. Non c'è altri comandamenti più importanti di questi. Sono i due comandamenti. Tu non puoi amare una persona più da Dio. Di solito, molte persone amano un'altra persona, se è figlio, se è marito, moglie, fidanzato, ama più quella persona do que a Dio, mas está sbagliando. Ok? Perché la Bibbia dice che a Dio è in primo posto. Secondo posto, aquele che è vicino a te. Andiamo. E questi sono i due più grandi comandamenti. Ha detto così. Amare o próximo como a ti stesso vale più di tutto gli olocausti. E loro pensavano che per lasciare Dio, Hashem, felice, doveva offrire dei sacrifici. Gesù ha detto che amare a Dio, amare il prossimo, era sopra il sacrificio, sopra l'olocausto. Ok?
Gesù, vedendo che aveva risposto saggiamente, lhe disse: não sei lontano dal reino di Dio. E nessuno aveva più il coraggio di interrogarlo. Ok? Hanno fatto a Gesù qual era il primo comandamento. Gesù ha parlato il primo, il secondo, e poi hanno visto che veramente Gesù aveva ragione. E ok, va bene. E cos'è? Aqui ripete. Non c'è altro comandamento più importante di questo. Allora lo scriba lhe dice: hai detto bene, maestro. In questo momento hai chiamato Gesù di maestro. Il secondo verità che egli è unico e non vê altri all'infuori di lui. Amarlo con tutto il cuore, con tutta la mente, con tutta la forza, e amare il prossimo come se stessi. Vale più di tutti il olocausto e sacrificio. Gesù, vedendo che aveva risposto saggiamente, lhe disse: non sei lontano dal regno di Dio. E nessuno aveva più il coraggio di interrogarlo. In questi punti Gesù e i loro scribi stavano di accordo, non c'era nessun problema. Hanno fatto la domanda, Gesù ha risposto, lo scribi disse: è ok, è giusto questo, andiamo avanti. Versetto 35. Gesù continuava a parlare ensinando nel Tempio. Como mai dicono gli scribi che il Messia è figlio di Davide? Davide stesso, infatti, ha detto, mosso dal Spirito Santo. Perché? Perché loro dicevano che Gesù era figlio di Davide nella carne, di sangue. Ok? Ma Gesù ha detto, loro dicono che il Messia è figlio di Davide. Ma aspetta, cosa ha detto Davide? Mosso dallo Spirito Santo. Dice il Signore al mio Signore. Allora Davide parlava con due signori. E ci sono delle persone che negano, che dicono che non c'è due. Ma Davide ha parlato: dice il Signore al mio Signore. È come se Davide parlasse: dice il Padre al Figlio Gesù. Ok? Quando Davide ha detto: dice il Signore al mio Signore. Allora Davide ci parla di due signori, ok? Siedi alla mia destra finché io ponga i tuoi nemici come scabello ai tuoi piedi. Davide sapeva che aveva il padre e il figlio. E Davide ha detto che Davide ha detto così: disse il Signore al mio Signore. Davide ha detto questo. Ma questo versetto che Davide ha parlato, parlava di Gesù Cristo, ma nessuno conosceva Gesù Cristo in quell'epoca, ok? Andando avanti dice: sieda alla mia destra finché io ponga i tuoi nemici come sgabello
ai tu pede. E cosa sta Gesù in questo momento? Seduto alla destra di Dio Padre. E presto Dio Padre finirà tutto questo in questa terra. Tutti i nemici di Gesù Cristo, queste persone malvagie che scarnisce, presto finiranno tutto. Andiamo avanti. Davide stesso lo chiama Signore, come dunque può essere suo figlio? Ok? Disse, come è figlio di Davide, se nell'epoca di Davide già aveva due signori, padre e figlio, ok? Che era Gesù. Davide stesso lo chiama Signore, come dunque può essere suo figlio? Gesù non è figlio di Davide, quando noi parliamo figlio di Davi, noi sappiamo che Gesù è figlio appena di Maria, ma Maria è sposata con Giuseppe, e Giuseppe, Dio ha parlato con Giuseppe, allora Giuseppe ha preso quel figlio come se fosse anche di lui. E poi, se Giuseppe sposa Maria, allora sono sposati, sono una sola carne. Allora figli di uno e figli di altri. Perché Maria non aveva nessun altro uomo, appena Giuseppe. Mai avuto altro uomo Maria. Andiamo avanti. E la numerosa folla lo ascoltava volentieri. Diceva loro mentre insegnava: guardatevi dagli scribi che amano passeggiare in luoghi, vesti, ricevere lunghe vesti, ricevere saluti nelle piazze, avere i primi sedi nella sinagoga e i primi posti nei banchetti. Divorano le case delle vedove e ostentano di fare lunghe preghiere. Essi riceveranno una condanna più grave. Noi sappiamo che in quest'epoca ci sono alcune chiese che sta davanti all'occhio di tutte le persone, principalmente in Italia. E le persone non leggono la Bibbia, non riescono a vedere. I credenti di oggi, i cristiani di oggi, stanno ciechi come erano i farisei e sadducei. Sono ciechi, non vedono che queste persone, veste lunga, preghiera senza fine, e sta sempre nel primo posto. Noi vediamo questo sempre. Ma cura. Gesù ha detto, essi riceveranno una condanna più grave. Se tu vai a una chiesa, che quelli direttori di quella chiesa, non importa che chiesa sia, evangelica o cattolica, non importa. Se quelle uomo lì sembra un Dio, la Bibbia dice che riceve condanna. É a palavra, é o Evangelho de Jesus. Per questo che dobbiamo conoscere il Vangelo di Gesù.
Essi riceveranno una condanna più grave. Fa lunga preghiera per si dimostrare tanto santo. C'è la veste lunga. Il primo posto è per lui. La Bibbia dice che essi riceveranno una condanna più grave. E le persone hanno una idolatria. Guardi questo tempo, noi stiamo vivendo. Marzo 2025 sta una idolatria nella chiesa principale. Una idolatria. Ma è la Bibbia che ti sta dicendo su questi. Perché non era appena lì i farisei, i sadducei, i sacerdoti, scribi di quella epoca. Anche oggi ci sono, in mezzo al cristianesimo, ci sono molti farisei, sadducei, scribi e falsi sacerdoti. Dio sia benedita, tia gloria, Padre. Andiamo avanti. E sedutosi di fronte al tesoro, osservava come la folla gettava monete nel tesoro. E tanti ricchi ne gettavano molte, ma venuta una povera vedova vi gettò 2 spiccioli, cioè un quattrino. Allora chiamati a sé i discepoli, dice loro: in verità vi dico, questa vedova ha gettato nel tesoro più di tutti gli altri, poiché tutti hanno dato del loro superfluo. Essa invece nella sua povertà vi ha messo tutto quello che aveva, tutto quanto aveva per vivere. E quella donna doveva aver ricevuto una smola. Come si dice esmola? Esmola português, lemosina. Lemosina, si dice? E non ha comprato cibo per quel giorno, non aveva casa e hanno lasciato tutto lì nella chiesa di quell'epoca. Non era chiesa, forse in una sinagoga, credo che fosse una sinagoga, ok? E Gesù ha detto che quella contribuisce con più di tutti gli altri, perché il cuore di quella signorina anziana, povera, il cuore era tutto nella mano di Gesù. E Dio sia benedito. E che possiamo sempre ricordare di questo. Non è la grande quantità, ma lui è ricco. Ci sono delle persone ricche in chiesa che tutto è, come si dice, fa attenzione, quello è ricco, c'è una decima grande, ma per Gesù non vale niente, ok?
avere una décima grande, perché a gadanha 100.000, 10.000 di décima, ma quella povera che c'è €1, l'unico che ci mette lì, quella è la più ricca, quella che ha fatto la contribuzione più grande, perché ha dato tutto che aveva. E Dio ci aiuta, nel nome di Gesù, perché noi possiamo obbedire al Vangelo di Gesù. Rimane tutti nella pace. Oggi è la prima volta che ho fatto la live nella pagina Bibbia ogni giorno. Aspetto che ho bisogno di fare di più. Oggi è la prima volta e poi metto sul profilo di Facebook e anche su YouTube. Vi lascio nella pace. Shalom, alla prossima. Che Dio ti benedice. Shalom, shalom.